Quelle mani. Che ci fai con queste mani? Un sacco di cose. Non scopo al primo appuntamento. Non scopo al primo appuntamento. Neanche io. Perché mi fissi così. Ma ci scopi e basta? O sai anche prendere e tenere? No. No, no, no. Rocco, non ti innamorare. Rocco, non ti innamorare. Un'altra mano. Non lo so. Roma. Prendi. E come sai che l'anni? Ah, non lo so. Non so niente di lei. So che la guardo, che la penso e la voglio. Ma ricordati una cosa, Rocco. Come non c'è una vita senza amore. non è amore quello che ti chiede di rinunciare alla tua vita. In quel momento la mia vita era lei. Una vita su un'isola di cui non sapevo nulla. non sai nemmeno il mio cognome. Non lo vuoi sapere come mi chiamo. So come ti chiami, ti chiami Tina. So tutto di te. Che c'è? Perché li incazzi? E' il tempo passare. Che cosa sai di me? Hai gli occhi marroni. Il sinistro più piccolo. Perché parli di cose che non sai. Meglio che non sia nervoso. Io invece voglio essere nervoso. Ti vuoi scoprire un'altra? Che cazzo dici? Che cazzo dici? Vai, vai via. Via qua. Tu non lo vuoi questo figlio? Eh? Tu non lo vuoi questo figlio? Devo lavorare. Perché non... non abbiamo una lira a Tina. Eh? No, mi porti! Sono incinta. Puoi fare il modello? Non lo posso fare il modello. Non lo posso fare. Non mi vogliono per fare il modello. Tu non sei niente. Tu non senti niente. Tu sei solo cazzo. Lo vuoi? Lo vuoi? Basta? Lo vuoi? Basta, Tina. Lo vuoi? Lo vuoi? Lo vuoi? Lo vuoi? Se mi perdo, mi devi venire a cercare. Non ti perdi se stai con me. Da dimenticare il mio nome. Io e te su quell'isola.